Ci riusciamo a collegare con il backstage? Vediamo, adesso sì, è il tuo momento. Adesso siamo qui e io vi presento le due cantanti più giovani della serata, credo, non voglio sbagliarmi, con le Coppo Sisters. Vuoi dirmi il brano che interpreterete? When I Was Your Man di Bruno Mars. Ok, tu sei? Io sono Gloria. E tu? Arianna. E allora io vi mando con When I Was Your Man, le due più giovani della serata. Buona visione! Ciao ragazze. Manda, manda. Vai. Ma perché si è messo il berretto così? Aspetta, aspetta. Giovane, no? Perché altrimenti loro due insieme fanno la metà dei miei anni, fa cotto tu, ecco. Che è anche il mio. Eccole le Coppo Sisters. Ciao, Cristina, dopo. Bene arrivati. Salve ragazze. Bene, chitarristicamente. Allora, una c'è già la chitarra, l'altra immagino sarà la voce. Al pianoforte, perfetto, vedi? Ho proprio indovinato. Perché casualmente abbiamo un pianoforte, e era qua. Capitava per caso anche lui. Allora, siete pronte? Emozionate? Un po' emozionate. E' la prima volta che venite alla musica di Angela, giusto? Primo anno che venite qui, sì. Quindi abbiamo anche gente nuova, Cristian che tira su le cimici. Un applauso a Cristian che tira su le cimici. È un lavoro sporco, me lo fa Cristian. Allora, quindi, è un brano di Bruno Mars, tra l'altro, anche abbastanza interessante come scelta. Pronté. Piano chitarra e voci. Quindi complimenti ragazzi anche per la scelta. Lasciamo le Coppo Sisters. Sisters. Boca al lupo. Sì. Boca al lupo. Sì. My heart breaks a little when I hear your name It all just sounds like ooh, ooh Too young, too dumb to realize That I should buy your flowers And head to head Should I give you all my hours When I had the chance Take it to everybody Cause all you're wanting to do was taste Now my baby's dancing When she's dancing with another man My pride, my ego, my needs and my selfish ways Cause blue strong woman like you'd walk out my life Now I'm never, never gonna clean a mess I may And it haunts me heavy down my clothes, my eyes It all just sounds like ooh, ooh Too young, too dumb to realize That I should buy your flowers And head to head Should I give you all my hours When I had the chance When I had the chance Take it to everybody Oh, I know I'm probably most too late To try and apologize for my mistakes But I just want you to know oh, oh, to each other I hope is alllike I hope he grabs you flower I hope he holds you hand I give you all his hours When he has the chance Take it to everybody Cause you remember how much you loved to dance Do all the things I should have done When I was your man Do all the things I should have done When I was your man Grazie Grazie Fino a che lo smettano di apropodire non possiamo intervenire Le Copo Sisters Grazie Allora Anche qui abbiamo un fan club Mi sembra di capire Che se non c'era prima c'è adesso Si esatto si è creato in questa serata Com'è andata? Contente? Adesso ha passato la patata pollette Com'è andata la faccia sua? Io ero qua Siete state soddisfatte? Siete soddisfatte da questa vostra esibizione? Sì Ha chiesto conferma Siamo soddisfatte? Sì sì Ok Ma voi siete giovanissime Da quant'è che avete iniziato a cantare e a suonare? Allora io faccio canto da otto anni e suono la chitarra da uno Quanti anni hai? Dodici Non ho capito Da otto Quattro A quattro anni hai iniziato? Cinque A cinque anni Cinque anni E tu invece? Marianna? Io sono a pianoforte da tre anni Ho iniziato l'anno scorso a cantare Ok E tu invece quanti anni hai? Quindici Io farei un applauso a queste due Giovanissime Appassionate di musica in primis E anche bravissime musiciste e cantanti Quindi se questo è il vostro sogno Che sia questo l'inizio Ah voglia Sono prese per tempo anche Hai iniziato presto Complimenti davvero Bel brano Sembra No lascio fare la giuria Non faccio troppe cose Esatto Lasciamo loro il lavoro E poi mi lascio coinvolgere Lo sai Ludovico Io mi prendo con queste cose qua Sono bravi Li avete selezionati bene Quindi mi diverto anch'io Non fare commenti Paola Io vi ringrazio Un altro applauso per le Coppo Sisters Grazie ragazzi Ci vediamo più tardi Bocca al lupo Di là Di qua Ci sarà un uomo brutto Che vi prende il telefono Sì il telefono No spero di no Che non vi prende il telefono Prende il microfono Finisce in fondo Che non vi prende il telefono Grazie a tutti